Non c'è modo migliore per iniziare a scoprire un luogo colmo di meraviglie come la chiesa parrocchiale di Moriago della Battaglia che tramite uno dei suoi racconti più celebri. L'attribuzione dell'attuale pala d'altare al Pordenone, per viva voce dello scultore Antonio Canova. Il dipinto in questione, datato tra il 1528 e il 1530, si può considerare come un anello di congiunzione tra le antiche chiese della comunità e quella attuale, collocata accanto ai resti di una torre da camino. La presenza di un luogo di culto è attestata a Moriago fin dal XII secolo, con delle riedificazioni nel XVI e nel XVIII secolo. A causa delle distruzioni della Prima Guerra Mondiale, la parrocchiale del Settecento viene sostituita nel 1922 o 24 da un edificio neoromanico dall'insolita pianta centrale, su progetto di Alberto Alpago Novello. Sulla facciata trovano collocazione alcune piccole lapidi della chiesa medievale, oltre a delle moderne statue in pietra raffiguranti la Madonna e 4 santi, tra i quali il patrono San Leonardo di Limoges. Il passaggio all'interno è una sorpresa. Dal cotto con dettagli in pietra bianca dell'esterno si resta sbalorditi dal tripudio di colore della cupola, affrescata nel 1925 da Guido Cadorin, con l'aiuto di Giovanni Zanzotto, padre del poeta Andrea. La rappresentazione nasce per colpire e interrogare profondamente il fedele. Una colomba luminosa brilla sulla sommità, mentre lingue di fuoco dividono in parti uguali un impressionante sfondo blu elettrico, scendendo a posarsi sul capo degli apostoli. Questi sono posti su uno sfondo di reti da pescatore, appese ad asciugare, alcuni gesticolanti tra loro, altri immobili a guardarci negli occhi, altri ancora apertamente indicanti il fedele, come per interpellarlo. Lungo il perimetro della chiesa si aprono 4 cappelline laterali, custodi di altre importanti opere. Nelle 2 accanto al presbiterio si trovano un trittico di Giuseppe Modolo e 2 affreschi dello stesso autore del 1971, dalla resa monocromatica e bidimensionale, ma dalla grande attenzione per la psicologia dei personaggi. Nelle 2 cappelline accanto all'ingresso si notano invece un affresco devozionale del Cinquecento e le formelle in terracotta di Carlo Conte sulle storie di Sant'Antonio da Padova, dall'iconografia schietta e immediata. Un legame tra Rinascimento e Novecento, a confermare la vocazione della chiesa parrocchiale di Moriago all'unione mistica tra l'arte del nostro passato e quella del nostro presente.